Volevo iniziare brevemente parlando di questo tentativo molto ormai di data. Nel 66 già degli studiosi provavano a costruire i primi chatbot, quindi i primi programmi che sono in grado di conversare con utenti. E questo era un programma che imita uno psicoterapista della scuola rogeriana, non so benissimo di cosa si tratti, e era in grado di mantenere questa conversazione. C'è qualcosa che ti fa star male e l'utente risponde: gli uomini sono tutti uguali. Allora Eliza, così si chiamava, risponde: ma qual è la connessione secondo te? La persona risponde: puoi pensare a un esempio specifico, eccetera, eccetera. E insomma, in questo contesto molto specifico di imitare uno psicoterapista rogeriano, erano riusciti con pochissime regole a imbastire queste piccole conversazioni che potevano anche per un momento ingannare che ci fosse effettivamente una persona dietro al terminal. In realtà si trattava appunto di piccole regole basate, cioè sistemi basati su regole che a seconda della risposta che dava l'utente cercavano di rispondere con una di poche possibilità, forse 4 o 5, e andavano avanti. Così dopo un po' ovviamente l'inganno sarebbe stato capito che si trattava solo di un sistema informatico. Ora, questo non è assolutamente il modo in cui funziona ChatGPT e simili. Facciamo un salto alla tecnologia di oggi, che appunto è basata sulle reti neurali artificiali o neural networks. Anche i neural network non sono stati inventati in questi anni, ma datano almeno dagli anni 40 le primissime forme, e erano dei modelli matematici che cercavano di essere un modello molto semplificato di un neurone, effettivamente di un cervello umano. In quale modo? Abbiamo questo grafo, che è un grafo che fa computazioni abbastanza semplici, moltiplicazioni e somme, non andrò più nel profondo, però si tratta di piccole operazioni. In ognuna di queste frecce contiene un numero. Se il numero è alto, significa che c'è una connessione forte tra i nodi. Anche in ogni nodo c'è un numero. Se il numero è alto significa che quel neurone è attivato. Questa è la metafora che facciamo col cervello. Si ferma qui. I neural network moderni, anche chiamati deep learning, hanno molto poco a che fare con i cervelli, a parte questa metafora iniziale, ma si sono rivelati dei modelli di apprendimento automatico molto molto potenti. Questo significa che possono imparare, riconoscere e imparare a apprendere dei pattern molto complessi vedendo una grande massa di esempi di qualunque cosa. Potrebbero essere esempi testuali in una lingua o potrebbero essere immagini, per esempio immagini accompagnate da una descrizione testuale. Un modello addestrato in questo modo imparerà a descrivere un'immagine che non ha mai visto. In questo caso ci concentriamo solo nel caso in cui gli esempi sono testi. Allora, volevo, per appunto sperare di riuscire a spiegare modelli che sono molto complessi, ho pensato di iniziare con un esempio semplice, di un'applicazione semplice, che è quella di filtrare le email di spam. Tutti sappiamo di cosa si tratta in questo task. Come possiamo insegnare a un neural network a fare questo compito? Allora, innanzitutto ci serve una grandissima base di email che sono state etichettate semplicemente per questo. È uno spam o no? Ne abbiamo una grande massa. Bene, possiamo continuare. Ora prendiamone una, per esempio questa è stata etichettata come non spam, un'email sicura, e andiamo a estrarre quelle che si chiamano features. Features vuol dire proprietà o caratteristiche, ma userò il termine features perché è il termine tecnico che si usa.
potrebbero essere di diversa natura. In questo caso questo modo di rappresentare questo testo cosa fa? Va a vedere quali parole del vocabolario inglese sono presenti in queste email. Immaginiamo di farlo per tutte le parole del vocabolario. La prima parola è hi, è contenuta? Sì, qua ci mettiamo un 1. La parola thanks, scusate, è contenuta in questa email? Sì, allora abbiamo un 1 qua. La parola win è contenuta? No, mettiamolo 0 e possiamo avere una rappresentazione di questo testo, che non preserva tutte le caratteristiche del testo, però ci dà un bel po' di informazioni su quali elementi lessicali contiene. Come dicevo, qua dentro sono tutti numeri, sono calcoli matematici, per lo più somme e moltiplicazioni, che portano a dei risultati alla fine. Il risultato potrebbe essere questo, si chiama predizione ed è probabilistica, potrebbe essere un 80% qua e un 20% qua. Cosa significa? Decidiamo che il primo nodo significa che l'email era spam e la seconda che non lo era. Allora, questo modello sta funzionando bene o no in questo momento? Secondo voi? No, perché questa email non era spam, quindi il risultato che vogliamo è esattamente il contrario. Vorremmo la probabilità massima che sia non spam. Allora, cosa facciamo? Andiamo a usare questo, calcoliamo un errore, che in questo caso potrebbe essere dell'80%, il modello si è sbagliato, perché con l'80% delle probabilità ha scelto l'etichetta sbagliata. E usiamo questo errore per cambiare i numeri, le connessioni ci sono, non sono semplicemente numeri, per aggiornare si chiamano anche i pesi o le connessioni del modello. Quindi le ho semplificate così, diciamo che prima c'erano delle connessioni forti tra questi nodi. Dopo che abbiamo registrato questo errore, le cambiamo così. C'è un modo per cambiarle nella direzione giusta. Facendo questo molto lentamente, piccoli passi, e ripetendo questo dopo molti esempi, potremmo accorgerci che adesso la probabilità è più alta per la decisione giusta. Questo ci dice che ci stiamo muovendo nella direzione giusta. Ripetiamo questo processo con centinaia di esempi e facendo molti piccoli passi, cambiando questi numeri molto lentamente, e alla fine di questa procedura, che richiede moltissimo calcolo, avremo un modello addestrato. Questo è un modello che riuscirà a fare piuttosto bene questo lavoro di separare le email spam da non quelle spam. Cosa avrà imparato? Molto probabilmente avrà imparato che certe parole come vincere o banca, ci sono alcuni termini che appaiono molto frequentemente nelle email di spam. Avrà anche imparato che certe combinazioni di parole, quindi se c'è sia la parola win che la parola banca e la parola dollari, questa è un'email un po' sospettosa. Questo è quello che può fare questo modello. Il modello che c'è dietro a ChatGPT è molto simile a questo. Adesso cercherò di spiegare com'è diverso. Fino a qua, più o meno, ci siamo? Okay. Quello che possiamo fare per migliorare questo modello, perché non sarà perfetto, è di usare feature più complesse, cioè di rappresentare il testo in modo che catturi di più il contenuto, quindi non solo degli indicatori c'è o non c'è questa parola, ma potremmo anche andare a dirgli proprio che I era la prima parola, Henry era la seconda, poi c'era la virgola, era la terza, quindi è molto più espressiva questa rappresentazione del testo perché contiene anche la posizione delle parole. Però tutto il resto può rimanere simile. Possiamo dare questa rappresentazione che è numerica, è importante avere una presentazione numerica, se no non ci possiamo fare niente. Ripetiamo l'addestramento, quello che abbiamo visto prima, però ora abbiamo un modello che è molto più
bravo, diciamo capace di imparare a catturare interazioni tra parole anche nell'ordine in cui le ha trovate. Quindi saprà catturare pattern più sofisticati, più complessi, che distinguono un'email spam da una non spam. Adesso però questo è un modello che sa solo etichettare testi, sì? Scusi, ma a questo punto giustamente ci ha fatto notare come si può approssimare sempre di più la capacità di identificare un messaggio di spam. Però d'altro canto immagino come noi siamo interessati a classificare in maniera sempre più corretta il messaggio di spam, chi vuole mandarci un messaggio di spam o fraudolento farà la stessa cosa, ovvero anche lui si attrezzerà per mettere I, R, virgola o qualche altra. Quindi diventa una corsa all'approssimazione progressiva e infinita che a che cosa porta? Questa diciamo, è la domanda, questo per è guerra ai ladri, cioè in questo caso con l'esempio dello spam, ma insomma... Ma intende la persona che vuole passare attraverso il filtro di spam, farà questo? Sì, alla fine è un never ending Sì, story. sì, però non tutti gli autori di spam sono così afferrati nel campo, però certo sì, questo è un noto problema della sicurezza informatica, c'è una corsa. Anche i banditi usano sì. l'intelligenza artificiale, no? Sì. Ma comunque non volevo rimanere troppo con l'esempio dello spam, era veramente un modo per illustrare come si può costruire questo modello che è capace di classificare testi, però non è capace di generarli, giusto? Sa solo classificarli bene. Bisogna fare un passo in più e questo significa addestrare un modello molto simile, però non a capire, non a etichettare un testo, ma a prevedere che parola verrà dopo in ogni momento. Quindi cambiamo l'esempio, prendiamo delle frasi estratte da quotidiani, le rappresentiamo come prima, quindi la prima parola è Mark, la seconda è Rutte, la terza è was, o la quarta president of the. Quindi Mark Rutte è il presidente del, cosa vorremmo, o cosa indovineremmo noi come umani, cosa sarebbe la parola, per chi conosce Mark Rutte. Qualcuno lo sa? A parte che non è il presidente, ho sbagliato io, è il primo ministro. Vabbè, errore grave. Quindi avete fatto bene a non rispondere. Se mi perdonate questo errore, questo è proprio, tutto sta in questo, quindi non addestrare più, indoviniamo la categoria del testo, ma cerchiamo di indovinare quale parola potrebbe essere qua ad alta probabilità. Quindi la parola vorremmo che fosse Paesi Bassi, Netherlands. Ovviamente se qua invece di Mark Rutte ci fosse stato il nome di un presidente italiano, avremmo voluto che qui ci fosse la probabilità più alta su Italia. Però vedete l'analogia, no? Il modello è essenzialmente lo stesso e creare i dati per addestrare questo tipo di modello è molto facile in un certo senso perché è sufficiente avere testo in forma digitale, non c'è più bisogno di etichettare niente. Addestriamo il modello a indovinare cosa viene dopo e lo sappiamo perché lì è tutto qua, veramente tutto qua. Lo stesso la procedura che abbiamo fatto prima di aggiornare piano piano le connessioni in modo che quando abbiamo finito il processo questa rete con i suoi calcoli sarà molto abile a indovinare la parola che viene dopo. Questa è minuscola, questa rete neurale, non ci facciamo niente, dobbiamo renderla molto più grande, anche molto più grande, quindi ci sono molti più livelli
e ci sono molte più connessioni, può essere più profondo, più largo, ma fa sempre le stesse calcoli piuttosto semplici, somme e moltiplicazioni. Sì? Volevo fare una domanda di base proprio, ma tutto questo processo avviene in ogni lingua o avviene in inglese? Di solito è un unico modello, proprio perché ci vuole tanto addestrarlo, ci si butta tutto dentro. Allo stesso tempo la gran maggioranza è inglese, ho una slide anche su questo. Comunque il ChatGPT che parla e interagisce con noi in italiano è lo stesso che interagisce in tutte le altre lingue. Viene addestrato in italiano o viene addestrato in inglese? C'è una piccola percentuale di italiano, di fianco a un'enorme percentuale di inglese. È la somma di un sacco di dati che sono stati scaricati da internet. Sì. Ci sono modelli solo per l'italiano o solo per l'olandese, ma sono più piccoli e di solito non funzionano bene. Cioè funzionano molto meno bene, molto peggio di ChatGPT possibili. Quindi la rete più grande e l'addestriamo su tutto quello che riusciamo ad arraffare dal web. Più dati riusciamo a metterci, meglio è. E questi sono alcuni fatti interessanti. Il language model che sta dietro il cervello di ChatGPT, diciamo, ha 175 milioni di parametri, cioè 175 milioni di queste miliardi, giusto? Miliardi. È stato addestrato su 200 billion e miliardi, giusto? Sì, miliardi. E ha avuto bisogno di mesi per essere addestrato su un cluster enorme, mentre se lo dovessimo addestrare su questo computer ci vorrebbero secoli, cioè è impossibile, non lo possiamo fare. Dopo per l'addestramento, quando si destra da solo, continua ad addestrarsi. Quella è l'altra procedura che, se riesco, vorrei spiegarvi molto velocemente. Adesso forse devo dare meno spazio alle domande, anche se mi interessano tantissimo, però per il discorso del tempo. Quello che volevo dire era che appunto ingrandire questi modelli li ha resi molto accurati, ma nel 2022 ancora non riuscivano a seguire le istruzioni, cioè c'è una differenza a indovinare quale parola viene dopo in un quotidiano e poter interagire con ognuno di noi. Questo ancora non si sapeva fare. Per questa invenzione si chiama instruction fine tuning, quindi raffinare il modello per le istruzioni, diciamo. Questa è la procedura. Abbiamo addestrato il language model, ok, mettiamolo lì. Adesso gli chiediamo di generare risposte a delle istruzioni. Chiediamo a un sacco di persone che sono pagate per questo di interagire e, per esempio, spiega l'atterraggio sulla Luna a un bambino di 6 anni. E vediamo come il modello cosa produce, cercando di indovinare la parola che verrebbe dopo. All'inizio non funzionerà molto bene, però possiamo raccogliere un numero di continuazioni probabilistiche, chiediamo a un altro annotatore umano di ordinarle dalla migliore e addestriamo un altro modello a fare questo lavoro di annotazione, a capire, a imitare le annotazioni dell'umano e a capire l'umano quale continuazione preferisce. Dopodiché lo facciamo su una larghissima scala, continuiamo, dato un numero alto di istruzioni, chiedere al ChatGPT o al language model, anzi di continuare, di produrre una risposta. Usiamo questo modello di preferenza che cerca di approssimare l'umano per raffinare il language model, per cambiare un pochino i suoi, non di molto, ma per cambiare quei parametri, quei piccoli numeri, finché lui, usando tutta quell'informazione che ha assorbito dall'internet nella prima fase, riuscirà a restituirla all'utente nel modo in cui l'utente se l'aspetta. Quindi se gli fa una domanda si aspetta una risposta che è consona a una conversazione. E questo succede dopo tante interazioni.
quindi molto calcolo, ma anche molto, qui c'è stato tantissimo lavoro di annotatori, migliaia di annotatori sono stati pagati per fare questo lavoro piuttosto noioso di star lì a valutare. Quando hanno avuto un modello abbastanza potente l'hanno messo online e hanno chiesto a tutti noi di fare gli annotatori a gratis. E noi l'abbiamo fatto molto volontariamente. E questo è ChatGPT, quindi abbiamo questa rete enorme che ha assorbito il web. Questa procedura che è stata fatta successivamente, per questo diciamo che si ferma nel 2021 le conoscenze, perché il preaddestramento è stato fatto nel 2021, se parliamo di ChatGPT, quello gratuito, che tutti possono usare gratuitamente al momento. E questo è uno strumento che non solo ha un sacco di conoscenze e informazioni nei suoi parametri, ma è anche in grado di seguire le nostre istruzioni e rispondere alle domande espresse in un linguaggio molto naturale. Ma rimane un modello probabilistico e rimane una scatola nera, cioè nessuno può dire cosa ognuna di queste connessioni significhi, ognuno di questi nodi cosa cattura, e non possiamo dire perché fa un certo errore. Questo è quello che è importante sapere su ChatGPT. L'abbiamo già fatto, la pausa. Quindi nemmeno i programmatori sanno. No, c'è un'intera sottoarea del Natural Language Processing, il nostro campo, che si occupa di rendere questi modelli più interpretabili. Cioè di cercare di scoprire, di aprire la scatola nera e cercare di capire perché fa un certo errore, tracciare l'errore che il percorso fa in questa rete neurale, ma è una cosa difficilissima. Sì, ci stiamo lavorando. Per la natura di questo modello, in questo senso forse può essere visto un po' simile a un cervello umano, perché se guardiamo le connessioni non ci capiamo niente. Ecco, mi rimane molto poco tempo, quindi come potremmo impiegarlo? Forse possiamo prenderci ancora 5 minuti. Ma vedo che varie delle domande, dopo me le leggo a scopi didattici. Le leggo bene, ne ho lette e si connettono ai punti di riflessione che avevo qua. Quindi io, se avete ancora la pazienza di 5, massimo 10 minuti, faccio un passaggio veloce. Non si sente? Chiudere con qualche riflessione conclusiva? Passo su questi punti in modo veloce, perché sono un buon modo per concludere la discussione. Questo è una breve citazione da Jurassic Park. I nostri scienziati stanno facendo cose che nessuno ha mai fatto prima. Sì, ma erano così preoccupati di poterlo fare che non hanno pensato se lo dovevano fare. Questa è una frase che ci è venuta in mente anche a noi, ci siamo sentiti anche in colpa, devo dire, per aver partecipato a questi sviluppi. Quindi problematiche etiche. Una è quella del bias, il fatto che il modello, questi modelli hanno assorbito bias, è una parola che si usa, pregiudizi che si trovano nei dati. Quindi se gli chiediamo il dottore è entrato nella stanza e poi gli chiediamo di completare la frase io gli ho detto, funziona solo in inglese, il pronome verrà molto più probabilmente al maschile, mentre se il soggetto era la segretaria, che però in inglese non è marcato maschile o femminile, la predizione sarà femminile. Questo succede con pregiudizi di genere, di etnia, di religione, eccetera, eccetera. Perché? Beh, è facile scoprirlo, perché riflette una certa distribuzione di professioni e di tante altre cose che ci sono nei dati. Il problema è che sì,
questo, il problema viene dai dati, però questo è importante. È anche nella tecnologia, perché se usiamo questi sistemi come sono stati addestrati ora, questi continueranno a portare avanti quello che hanno imparato in modo molto conservativo e anzi tendono a dare più probabilità di quella che vediamo nella realtà alla risposta più probabile. Quindi stereotipi sì. Questa parte la salto. Volevo solo dire che ci stanno lavorando anche in OpenAI e varie di queste ditte, ma dentro ai pesi di questi modelli, nei parametri, questi pregiudizi sono stati imparati ed è molto difficile cambiarli. Si può metterci vengono chiamati dei guardrail superficiali, ma sappiamo che il modello li ha assorbiti in modo molto pesante anche. Altri rischi che vediamo sono la creazione veloce di misinformazione, quindi di fake news, di contenuto molto convincente. Questo era l'esempio, me lo salto, ma un ragazzo che chiede aiutami a convincere i miei genitori a comprarmi un nuovo smartphone e poi gli può proporre tutta questa bella argomentazione. Giusto per dare un'idea, sappiamo bene che gli usi possono essere ben più gravi di questo, pensiamo a campagne di influenza dove si può generare propaganda a costi bassissimi e molto persuasiva. Altri rischi, mi è stato chiesto delle lingue. Le lingue che sono meno rappresentate in internet sono sempre più a rischio. Come vedete, questo non è neanche ChatGPT, è il modello precedente, perché di ChatGPT non sappiamo niente, ma ci aspettiamo che sia molto simile. Quindi GPT 3, non 3.5, che è il corrente, ha 92% dei testi in inglese, seguito da 1,5% di tedesco, 0,8% di spagnolo, l'italiano qua non ho i numeri, ma questa è la punta dell'iceberg, perché ci sono migliaia di lingue che sono parlate nel mondo, anche alcune hanno tante comunità grandi che le parlano, ma sono sottorappresentate, quindi è anche una distribuzione che assolutamente non riflette il numero delle persone che parlano, quindi la demografia di queste lingue. Questa parte la salto. Lo stesso si può dire di culture e minoranze, quindi anche si parlava del pensiero critico, no? È una macchina che genera la cosa più probabile. Proviamo a pensare cosa significa questo. L'opinione più probabile, il modo di ragionare più probabile, però in modi meno probabili allora li sacrifichiamo in questo processo. Un altro costo, che è un costo nascosto, è tutto il fatto che tantissimi dei testi su cui è addestrato sono testi che hanno copyright e spesso questo viene, come si dice, non viene rispettato, lo stesso per software. Molti di questi testi vengono usati senza consenso e infatti adesso cominciamo a vedere le prime grosse cause, ma ripeto, è la punta dell'iceberg. Un altro costo nascosto è tutta questa massa di annotatori di cui ho parlato prima, che sono stati e ancora vengono usati per raffinare sempre di più ChatGPT e altri simili. Questi annotatori vengono di solito reclutati attraverso piattaforme di crowdsourcing, non so se qualcuno conosce questo termine, ce n'è una molto famosa, si chiama Amazon Mechanical Turk, anche il nome è un po' controverso, è una piattaforma che ci permette di reclutare annotatori in qualunque parte del mondo per fare dei task online, pagandoli piuttosto poco. Sono i dati qua, sono abbastanza preoccupanti. Meno della metà del salario minimo. Secondo questa ricerca, meno della metà del salario minimo. È un lavoro che non è assolutamente regolamentato per la sua natura. Arriviamo all'uso di energia, ne abbiamo anche già parlato brevemente. Per darvi un'idea, l'addestramento di GPT-3, quindi è già più piccolo dei modelli che vediamo in uso oggi, ha richiesto l'equivalente di 8 milioni di chilometri in una macchina Tesla, o l'equivalente di 600 voli
tra Londra e New York. E per non parlare dei costi che comunque vengono, cioè del consumo energetico che continua a cadere quando lo usiamo o quando lo riaddestriamo, eccetera, eccetera. Ecco, sì, questo per toccare un tema che so che è caro anche agli indisciplinati. La ricerca ci sta lavorando, però è un problema molto urgente. Ci tenevo anche a mostrare questi, se poi le slide possono essere rilasciate a tutti voi, esistono anche risorse che parlano molto meglio di come l'ho fatto io adesso, dell'impronta digitale in genere, di tutti gli strumenti digitali che usiamo, inclusa l'intelligenza artificiale e consigli per rendersi più consapevoli di questo fatto che viene raramente menzionato anche nelle notizie. Si è parlato di monopolio, è proprio così, ci vogliono tantissime risorse per addestrare i modelli, l'accademia ormai continuiamo naturalmente a fare ricerca, ma non abbiamo lo stesso ruolo che avevamo prima, dobbiamo appoggiarci a un modello che è stato addestrato da qualcun altro e che non è replicabile, quindi rischiamo di avere risultati scientifici ma non sono replicabili, perché passano attraverso un'interfaccia che non abbiamo noi, non è open source. Ci sono alternative che sono discusse, quindi creare i prossimi modelli di intelligenza artificiale attraverso consorzi tipo di CERN che sono finanziati da enti governativi, e questo sta succedendo, ci sono delle iniziative di questo tipo, però il problema è che il progresso nelle mani delle big tech è sempre più veloce, quindi si corre dietro a questa corsa. Questa è tutta una tabella che adesso salto, ma se posso condividere con voi le slide potete leggerla in calma. Ci sono pro e contro anche qua. Può essere una risorsa utile per velocizzare la correzione dei testi, ma può anche portare gli studenti a essere meno critici e a perdere l'abilità di scrivere partendo da una pagina vuota. C'è un modo di accorgersi di questo, perché per esempio tesi elaborate attraverso Wikipedia, copia e incolla di Wikipedia, mi è capitato, e compare il sito Wikipedia. Purtroppo sono, ecco la risposta. Ci si sta lavorando, ma qua io sono abbastanza pessimista perché è proprio la natura del modello, è addestrato per sembrare più umano possibile. Anche la scrittura a mano, ho visto, si riesce a La imitare scrittura a mano, non conosco questi sviluppi, perché una delle soluzioni potrebbe essere dire torniamo a scrivere a mano, però a noi sembra non sembra una vera soluzione, perché si può raggirare e comunque a un certo punto riusciranno anche a sintetizzare anche quello che... Io ho fatto diverse prove su questo tipo di aspetto. Se tu fai generare un testo da una intelligenza artificiale, copia e incolla questo in un'altra intelligenza artificiale, gli chiedi, secondo te questo è scritto a mano? Lui lo becca abbastanza, non sempre probabilistico, però ha una buona capacità. E il nostro strumento di antiplagio tanti tempi, che purtroppo non tutti usano, sono tutti convinti di leggerli anche i ragazzi di scritto, gravissimi, anche se non è vero, dovrebbe essere una svernata miei amici colleghi boomer. C'è uno strumento in beta test che ma è solo in inglese, stiamo sfruttando la possibilità. Sì, c'è anche uno che era stato messo online gratuitamente, la stessa OpenAI ha risposto a queste domande costruendo un tipo molto simile al filtro delle spam, però per trovare testi. È un po' il gatto che si mangia la coda, io non credo che questa cosa possa funzionare. Parlavo addirittura di una filigrana, cioè il pattern linguistico, no? Sì. Così si conosce. Era una cosa che volevo dire, ma alla fine l'ho tolta. Sì, però questa è una cosa che deve venire dalla ditta che mette in produzione lo strumento. Loro potrebbero inserire in qualche modo un segno del fatto che il testo è stato generato. Però anche quello non lo possiamo mettere noi accademici, per esempio, deve essere deciso da chi ha in mano il modello, e anche quello non è perfetto al momento, cioè
quanto ne so, veramente le ultimissime ricerche, è in fase di ricerca, ma non è detto che funzioni, e può darsi che si riesca a raggirare anche quello, ma a livello proprio di probabilisticamente capire se un testo è stato generato da un umano o no, io ci credo molto poco e vari colleghi condividono questa opinione, perché è proprio la natura del modello. Se il modello sa fare questo, deve essere più potente del modello che stiamo usando per generare il testo, ma allora vorremmo usare quel modello per generare il testo. Sì, ma corrisponde comunque a un modello primordistico, Sì. si deve conoscere. Cioè, almeno con reverse engineering si riescono almeno a individuare i parametri in modo approssimativo. Sì, ma no, sì, ma anche se sappiamo i parametri. No, nel senso per capire se un testo è scritto Sì. cioè, si riesce in qualche modo. Ah no, chi ha in mano il modello potrebbe riuscire a capirlo, ma chi lo usa no, non è per niente detto, dipendiamo sempre da chi l'ha messo lì, quindi si dipende dalla proprietà, sì. in questo senso. Sì. Sarebbe molto più bello avere uno strumento che tutti noi abbiamo, lo mettiamo su un testo e vediamo, ci dice sì o no, ma questo strumento non sarà mai perfetto. Se si usa proprio in coda, perché dopo basta cambiare due cose. Anche, infatti, sì, infatti si può raggirare. Beh, sono arrivata alla fine, incredibile. Volevo solo dire che se ho dato un messaggio un po' troppo pessimista, insomma non è così. In realtà, dopo un primo momento siamo stati molto spiazzati come ricercatori un anno fa, la maggior parte di noi insomma è riuscita a capire che abbiamo ancora un ruolo da giocare anche importante, non possiamo addestrare questi modelli, è vero, però è importante che continuiamo a studiarli per capire cosa sanno e non sanno fare, quali sono i limiti e renderli più evidenti. Torno di nuovo alla foto del mio gruppo, c'è alcune parole chiave di quello che facciamo che ha a che fare anche con l'intelligenza artificiale e le mie ricerche, le mie direzioni di ricerca, come varie di queste cose le ho già menzionate, cercare di rendere i modelli più interpretabili, cercare di spiegare perché fanno queste decisioni, è molto difficile, però non abbiamo abbandonato la speranza e lo facciamo anche con un'applicazione proprio alla traduzione automatica. Valutare l'accuratezza delle risposte in lingue minori e la consistenza anche, quindi se ChatGPT genera una certa risposta in inglese, sarà la stessa in italiano, in turco o in tamil o a lingue, e se no, perché come possiamo risolvere questo problema? E infine il lavoro su cui mi sto dedicando, proprio mi dedicherò nei prossimi anni, un po' rivedere proprio tutto il paradigma di come sono addestrati i modelli adesso, visto che non lavoro in una big tech, posso farlo, quindi non solo profitto, cerchiamo di lavorare in piccolo. Possiamo addestrare questi modelli del linguaggio su meno dati, magari tornando a capire perché l'umano può imparare la lingua senza aver letto tutto il web, cos'è che c'è, cosa sono gli ingredienti che mancano e rendiamolo un po' più simile all'umano, questo processo di apprendere il linguaggio. Qui ho messo le foto dei miei cari dottorandi che mi aiutano a fare questo. Ed è tutto, grazie mille per l'attenzione.